A Chieti, a pochi passi dalla villa comunale e in prossimità di tutti i servizi, Top Re Studio Casa vi propone questo ampio appartamento di circa 120 metri quadrati e dotato di ascensore, al quinto piano da via Martiri Lancianesi e al terzo piano rispetto al suo ingresso principale su via Colazzilli. L'immobile si compone di un comodo ingresso disimpegno, dal quale si accede sia alla zona notte che all'ampio soggiorno interamente parchettato. Il balcone, con una splendida vista panoramica che spazia fino al mare. Adiacente alla zona ingresso è situata una camera con affaccio su viale Amendola, utilizzabile sia come studio o come terza camera da letto o per gli ospiti. Attraverso il corridoio si accede alla ampia camera da letto matrimoniale, con vista su viale Amendola. La cucina, abitabile e luminosa, è provvista di uscita sul balcone esterno. Il comodo e luminoso bagno provvisto di vasca. Una seconda camera da letto con uscita sul balcone panoramico. L'appartamento dispone inoltre di un comodo ripostiglio al piano terra. Alcuni lavori di adeguamento permetterebbero di realizzare un secondo bagno di servizio, come da progetto già predisposto.